caravan che ha detto sovorto di madrid qui tutti conoscono un malurito quattro occhi il ragazzino più simpatico e chiacchierone del partire ogni momento vissuto tra scuola e casa e indimenticabile insieme a lopez orecchie sventola via il burlo e l'invecile l'arrivo di un uomo compagno i giochi sotto l'albero dell'impiccato incontro con un ladro la gita scolastica e piano di nonno di cola rendono memorabili e comiche le sue avventure